Dichiareremo il nostro amore. Questo non possiamo farlo. Perché no? Mio zio non ne consentirebbe mai. Ci sarà pace tra le nostre famiglie. Ne sono certa. Io amo un altro. Chi? Guglielmo Pazzi. No, Bianca, non succederà mai. Perché no? Credo che Bianca sia scappata con Guglielmo Pazzi. Noi non dobbiamo nulla a nessuno, se non a noi stessi. Sono tua. Sei mio. È fatta. Sposerai quella medici, ragazzo. Io la amo. Allora tu non sei più un pazzo. Tu, ora, sei ufficialmente promessa a Guglielmo. Volo. Volo. Un paolo. Qui ti è già vi. Vole. Volo. Vole. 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 N soul. Grazie a tutti.